mezzo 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 autista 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 taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli scusa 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 strano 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 scusa strano scusa strano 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 star strano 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 animi strano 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 Cavallo Aereo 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 Perdere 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 Mezzo Mezzo Autista Autista Taglio di capelli Taglio di capelli Scusa Scusa Strano Strano Scegliere Scegliere Isola Isola Cavallo Cavallo Aereo Aereo Perdere Perdere Scienziato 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 Personaggio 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 Classico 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 Costruire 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 Rallegrare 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 Animale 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 Nato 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 Tutti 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 Genere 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 Venire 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 Scienziato Scienziato Personaggio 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 Classico Classico Costruire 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 Rallegrare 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 Animale Animale Nato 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 venire, giocattolo, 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 cielo, cielo, cielo. bloccare, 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 quartiere, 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 avere, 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 ufficio, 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 gamba, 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 nebbia, nebbia, nebbia. serrovia, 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 serrovia. evento, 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 giocattolo, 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 cielo, cielo, bloccare, bloccare, quartiere, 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 avere, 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 ufficio, ufficio, Gamba Gamba Nebbia Nebbia Serrovia Serrovia Evento Evento Dentista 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 Dipingere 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 Cameriere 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 Insetto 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 Roce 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 Pessaggio Roce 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 Fumo Fumo Nome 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 Nevoso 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 Nebbioso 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 Dentista Dentista Dipingere Dipingere Cameriere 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 Insetto Insetto Rocce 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 Passaggio Passaggio Fumo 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 Nome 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 Nevoso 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 Nebbioso Nebbioso Benvenuto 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 Pesseporto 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 Piovoso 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 Importante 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 Programmatore Costoso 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 Invitare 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 Obiettivo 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 Importante Programmatore Programmatore Costoso Costoso Invitare Invitare Tredici Tredici Obiettivo Obiettivo Click Click Esame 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 Medicina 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 Posta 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 Al di fuori Al di fuori Attore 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 Tigre Orecchio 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 Significare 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 Io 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 Esame Esame Medicina Medicina Posta Posta Spingere Spingere Al di fuori Al di fuori Attore Attore Tigre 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 Orecchio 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 Significare Significare Io Io Portafortuna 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 Biblioteca Biblioteca Speciale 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 Pericoloso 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 Uovo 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 A ritorno A ritorno A ritorno A ritorno Costruzione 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 Orgoglioso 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 Presidente Presidente Costruzione Mostrare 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 Portafortuna Portafortuna Bilioteca Biblioteca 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 Speciale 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 Pericoloso Pericoloso Uovo Uovo Ritorno Ritorno Costruzione Costruzione Orgoglioso Presidente Presidente Mostrare Mostrare Salute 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 Presto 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 Salutare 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 Museo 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 Fortuna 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 Prestare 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 Riga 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 Notte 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 Lezione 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Salute Salute Presto Presto Salutare Salutare Museo Museo Fortuna Fortuna Prestare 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 Riga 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 Lezione Lezione Il giro Il giro Il giro Negozio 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 Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Capo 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 Temperatura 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 A partire dal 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 Signore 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 Drago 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 Semplice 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 Già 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 Freddo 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 Negozio Negozio Tempo meteorologico Tempo meteorologico Capo Capo Temperatura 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 A partire dal A partire dal Signore Signore Semplice Drago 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 Semplice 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 Già Già Freddo Semplice Freddo Freddo Dramma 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 La neve. La neve. La neve. Artista. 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 Fallire. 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 Povero. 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 Nube. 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 Suggerire. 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 Hamburguer. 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 Blue. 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 Avvocato. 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 Dramma. Dramma. La neve. La neve. Artista. Artista. Fallire. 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 Povero. Povero. Nube. Nube. Suggerire. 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 Hamburguer. Hamburguer. Blu. blu avvocato avvocato pasto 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 buio piccola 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 cuore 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 cartone animato cartone animato pianta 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 a a a essere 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 cerchio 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 posare pasto buio che cola cuore cartone animato pianta a a essere cerchio cerchio posare selvaggio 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 favola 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 opinione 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 pagare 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 rettangolo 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 taglia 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 Amico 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 Futuro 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 Miele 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 Sicurezza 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 Selvaggio Selvaggio Favola Favola Opinione Opinione Pagare Pagare Rettangolo Rettangolo Taglia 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 Amico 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 Futuro Futuro Miele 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 Sicurezza Sicurezza Bere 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 Tornare Solitario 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 General Generalmente Ciclo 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 Bianco Bianco Straniero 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 Partire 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 Telescopio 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 Giglio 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 Maschio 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 Bere Bere Solitario Solitario Generalmente Generalmente Ciclo Ciclo Bianca Bianca Straniero Straniero Partire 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 Telescopio Telescopio Giglio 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 Maschio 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 Studia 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 Torta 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 Principale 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 poesia sciare sciare divertente ambiente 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 passato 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 ancora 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 per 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 studia studia torta principale principale poesia poesia sciare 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 divertente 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 ambiente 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 passato per par past passato Nulla. Nulla. Giallo. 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 Rapporto. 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 Angolo. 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 Caccia. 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 Rilassare. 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 VACANZA. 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 TACCHINO. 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 Nulla. Nulla. giallo giallo rapporto rapporto angolo angolo caccia rilassare rilassare attività commerciale attività commerciale vacanza vacanza forte forte pecchino pecchino friggere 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 nuovo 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 immaginare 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 Grande Città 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 Classe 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 Informazione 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 Ordine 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 Mercato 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 Preferito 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 Friggere Friggere Nuovo Nuovo Immaginare Immaginare Grande Città Città Classe Classe Informazione Ordine Mercato Mercato Preferito Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Macchina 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 Sembra Sembrare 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 Punto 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 Promemoria Promemoria Pochi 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 Ragionare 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 Messaggio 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 Poi Qualche volta Qualche volta Qualche volta del mondo Corel 27 Penso Poi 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 ragionare, elemosinare, elemosinare, messaggio, messaggio, secchio, secchio, ascolta, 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 sopra, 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 stasera, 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 perché? Perchè? Perchè? Forbici. Palla. Palla. Cura. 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 Ricorda. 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 Catturare. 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 Caldo. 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 Ascolta. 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 Sopra. Stasera. Stasera. Perchè. Perchè. Forbici. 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 Palla. Palla. Catturare. Catturare. Caldo. Caldo. Senza. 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 Me. Me. Stessa. Fa. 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 Plastica. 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 Permettere. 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 Viaggio. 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 Riso. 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 Ridere. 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 Inviare. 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 Squillare. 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 Senza. Senza. Me stessa. Me stessa. Fa. Fa. Plastica. Plastica. Permettere. Permettere. Viaggio. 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 Squillare Squillare Davanti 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 Grafico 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 Storico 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 Chiesa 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 Madre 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 Piangere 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 Lieto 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 Cartolina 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 Davanti Davanti Grafico Grafico Storico Chiesa Chiesa Madre Piangere Vestito Lieto E E Cartolina Cartolina Perdere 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 Ciotola Ciotola Spazio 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 Terra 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 Simbolo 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 Angelo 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 Spazio Incontro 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 Marrone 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 Aquilone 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 Fresco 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 Perdere Perdere Ciotola Ciotola Spazio Spazio Terra Terra Simbolo Simbolo Angelo Angelo Incontro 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 Marrone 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 Aquilone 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 Fresco Fresco Itinerario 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 Sinistra Ventoso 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 Morbido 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 Introdurre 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 Tavola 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 Chiaro Chiaro Chiaro. Hanke. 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 Tu. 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 Sito web. Sito web. Sito web. Sito web. Itinerario. Itinerario. Sinistra. Sinistra. Ventoso. Ventoso. Morbido. Morbido. Introdurre. Introdurre. Tavola. Tavola. Chiaro. Chiaro. Hanke. Hanke. Tu. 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 Sito web. Sito web. Sito web. Sito web. Sito web. Nel. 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 ragazzo lato lato strada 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 natura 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 stupefacente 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 conservare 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 asia asia luna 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 salvare salvare nel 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 ragazzo ragazzo lato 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 strada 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 conservare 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 luna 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 elettrico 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 altro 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 luna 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 sapone sapone popolare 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 famoso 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 la minestra la minestra la minestra la minestra la minestra la minestra danno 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 Attraverso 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 Elettrico Elettrico Bello Bello Altro Altro Banana Banana Sapone Sapone Popolare Popolare Famoso Famoso La minestra La minestra La minestra Danno Danno Attraverso Attraverso Vedere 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 Parco Parco Maestro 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 Giù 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 Centro commerciale Centro commerciale Nascondere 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 Sopravvivenza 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 Violento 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 Riciclare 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 Debole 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 Vedere Vedere Parco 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 Maestro Maestro Giù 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 Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Nascondere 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 Debole Debole Scienza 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 Pianista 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 Raggiungere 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 Sicuro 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Noi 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 Marcatore Presto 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 Pianista Cucinare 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 eccellente scienza pianista raggiungere raggiungere sicuro a buon mercato noi marcatore presto cucinare cucinare eccellente eccellente fratello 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 lento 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 vero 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 impressionare impressionare manifesto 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 direttore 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 vincere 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 raccogliere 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 maglietta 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 vero vero impressionare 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 manifesto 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 direttore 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 Vincere Vincere Raccogliere Raccogliere Proprietario Maglietta Maglietta Tomba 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 Rosa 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 Difficile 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 Fretta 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 Rispetto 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 Coraggioso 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Dio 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Casco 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 Tomba Tomba Rosa Rosa Difficile Difficile Fretta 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 Rispetto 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 Coraggioso Coraggioso Nelle vicinanze Dio Dio Essere d'accordo Essere d'accordo Casco Casco Lontano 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 Biglietto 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 Ape Ingegnare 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 Combattente Ingegnere Combattente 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 Capitale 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 determinate Intelligente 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 Fortunato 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 Elettronico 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 Lontano Lontano Biglietto Biglietto Ape Ape Ingegnere Ingegnere Combattente Combattente Capitale Capitale Domanda Domanda Intelligente Intelligente Fortunato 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 Elettronico Elettronico Inventare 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 Solido Tenere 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 Dritto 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 Soldato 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 Inquinare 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 Come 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Banca Banca Parete Inventare Solido Tenere Dritto Soldato Inquinare Inquinare Come Come I soldi I soldi Banca Banca Parite Parite Assonnato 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 Sottrarre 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 Proprio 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 Scuotere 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 Metà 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 Simpatico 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 Moglie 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 Insieme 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 Buco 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 Grazie Assonnato Assonnato Sottrarre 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 Proprio Proprio Scuotere Scuotere Sottrarre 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 AMO Netà Spavorare Simpatico Moglie Moglie Insieme Insieme Buco Buco Grazie Grazie Diligente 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 Corridore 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 Mais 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 Onesto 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 Scoprire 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 Avanti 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 Pianeta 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 Fuoco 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 Lute Luce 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 Diligente Diligente Corridore Corridore Mais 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 Onesto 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 Scoprire Scoprire Plane Anahi Tornare Avanti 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 Pianeta Fuoco Fuoco luce luce traffico traffico pieno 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 soleggiato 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 giro turistico giro turistico giro turistico giro turistico mettere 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 obbedire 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 durante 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 vendere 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 nessuno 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 ricco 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 asciutto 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 pieno pieno soleggiato soleggiato giro turistico giro turistico mettere mettere obbedire obbedire durante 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 vendere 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 nessuno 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 ricco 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 asciutto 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 modificare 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 Alimentazione Mattina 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Mite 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 Fatto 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 Servizio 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 Volontario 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 Qui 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 Modificare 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 Mattina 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Mite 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 Fatto Mite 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 volontario qui qui sentire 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 luci del sole luci del sole luci del sole luci del sole differenza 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 attività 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 sembra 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 scivolare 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 regina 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 veloce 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 come sentire luci del sole differenza attività febbre scivolare regina veloce veloce pilota pilota come come collegare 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 per cento per cento per cento per cento posto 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 impostato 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 gettare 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 dimenticare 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 veicolo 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 Astuccio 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 Segreto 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 Coda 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 Collegare Collegare Percento Percento Posto Posto Impostato Impostato Gettare Gettare Dimenticare Dimenticare Veicolo Veicolo Astuccio Astuccio Segreto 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 Coda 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 Calendario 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 Sussurro Sussurro Bottegaio Cane Totale Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Internet Giocare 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 Comunicare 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 Su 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 Calendario Calendario Sussurro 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 Bottegaio Bottegaio Cane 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 Internet Giocare Giocare Comunicare Comunicare Su Su Rumore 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 Combattimento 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 Mentre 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 Appena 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 Nuvoloso Nuvoloso Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Space Shuttle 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 Programma Esempio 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 Scorta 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 Rumore Rumore Combattimento Combattimento Mentre Mentre Appena Appena Nuvoloso Nuvoloso Far cadere Far cadere Space Shuttle Space Shuttle Programma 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 Esempio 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 Scorta Scorta Credere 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 Saltare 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 galleggiante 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 luminosa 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 un altro un altro un altro un altro giro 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 ciao rifiuto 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 impiegato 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 albero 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 credere credere saltare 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 galleggiante galleggiante luminosa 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 un altro un altro un altro uno gero albero giro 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 Impiegato Albero Albero Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Indiano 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 Cercare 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 Intelligente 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 Lungo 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 Bruciare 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 Mossa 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 Accadere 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 bisogno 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 diventare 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 tupazzo di neve tupazzo di neve indiano indiano cercare cercare intelligente intelligente lungo lungo bruciare bruciare mossa mossa accadere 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 bisogno bisogno diventare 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 Grazie a tutti